Bene, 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 benvenuti ragazzi a questo ennesimo appuntamento con il laboratorio vocale. Il laboratorio vuole coinvolgere più voci narranti per questo progetto, per dare vita e voce a questi poemi. Poemi persi nel tempo, nella notte dei tempi, ed ora prendono vita con queste voci, bellissime voci. Oggi abbiamo Gadro che ci narra il veliero e Cristina che ci narra una lettera dal passato. E poi ci sono io, infine, che vi narrerò e vi racconterò di un pagliaccio. Poemi ripresi, sparsi varie raccolte, e ora con questo programma, con questo nuovo laboratorio, messi tutti insieme in un unico contenitore dove gli diamo vita e gli diamo voce, gli diamo immagini e gli diamo musica. Buon ascolto. Il veliero va lento, scivolando sullo specchio cristallino dei mari del sud. Senza l'ausilio di moderni marchingegni, si lascia trasportare dalla naturale spinta del vento. Pigro prosegue inseguendo l'orizzonte, che l'uomo all'albero maestro scruta, mano alla fronte, sperando d'avvistar terra. Soltanto lo scricchiolar dei legni rompe il silenzio di quel placido viaggio e il verso d'un gabbiano che porta buona novella. La terra è a noi vicina. Presto ciurma, destatevi, essate quella vela se volete toccar cibo e otri di vino questa sera. Va lento il veliero sull'immaginario mare del mio comodino. Lettera dal passato. La ricevetti proprio ier l'altro. Avea ancor sigillo di ceralacca. Con mani tremolanti, ingordo recisi lo stampo tinto d'ostro. Il profumo di quella pergamena mi inebriò all'istante, penetrandomi le narici. Portava la data 1814. Lo scritto pare aggiungere da mano gentile, un susseguirsi di frasi ammalianti e dense di sofferenza fecero arrivar fin giorni nostri gli spasimi che quel cuor lontano pativa. In calce a quel manoscritto trovai due gocce umide di lacrime novizie che dopo secoli bagnavano ancor l'animo del lettore. Repeating 75-year-old male, back pain. It's 211 Silver Hollow Road between Lane Road and Cross Patch Road. 0933, 5632. Il pagliaccio. Dietro il sorriso carminio, v'è scelta mirata d'una matita che pone curve rafforzando nel ghiglio. Esibire lo scherno, che mestiere nefasto. Sopra il naso un cimelio e una zazzera in testa. Bretelle vivaci a portar braghe estrose. Il pubblico ignora le mie vesti abituali. Son pagliaccio, lo so, e mi vanto per questo. È il sorriso di un bimbo che mi dà giovamento. Ma al calar della sera la mia maschera cade,
e in bagagliera riposa. Mentre voi... Allegria, buonasera.